Gesù ci insegna la logica della prossimità. All'Angelus ieri il Papa ha ricordato la pagina del Vangelo sul giudizio finale che dice saremo giudicati sulle opere, sulla compassione che si fa vicinanza e avverte stiamo lontani dalla logica della indifferenza. Sentiamo. Nella pagina evangelica di oggi Gesù si identifica non solo col re pastore ma anche con le pecore perdute. Potremmo parlare come di una doppia identità. E il re pastore e anche Gesù e le pecore. Cioè con i fratelli più piccoli bisognosi si identifica. E indica così il criterio del giudizio. Esso sarà preso in base all'amore concreto dato o negato a queste persone. Perché lui stesso, il giudice, è presente in ciascuna di esse. Lui è giudice, lui è Dio, uomo, ma lui anche è il povero. Lui è nascosto, è presente nella persona dei poveri che lui spiega, che lui menziona proprio lì. Dice Gesù, in verità io vi dico, tutto quello che avete fatto o non avete fatto, a uno solo di questi miei fratelli più piccoli, l'avete fatto o non lo avete fatto a me. Saremo giudicati sull'amore. Il giudizio sarà sull'amore. Non sul sentimento, no. Saremo giudicati sull'opera, sulla compassione che si fa, vicinanza e aiuto premuroso. Io mi avvicino a Gesù presente nella persona dei malati, dei poveri, dei sofferenti, dei carcerati, di coloro che hanno fame e sete di giustizia, mi avvicino a Gesù presente lì? Questa è la domanda di oggi. Dunque il Signore alla fine del mondo passerà in rassegna il suo gregge e lo farà non solo dalla parte del pastore, ma anche dalla parte delle pecore, con le quali lui si è identificato e ci chiederà sei stato un po' pastore come me? Sei stato pastore di me che ero presente in questa gente che era nel bisogno? O sei stato indifferente? Fratelli e sorelle, guardiamoci della logica dell'indifferenza, di quello che ci viene in mente subito, guardare da un'altra parte quando vediamo un problema. Ricordiamo la parabola del buon samaritano, che Gesù ci insegna questa logica della prossimità, dell'avvicinarsi a Lui con amore nella persona dei più sofferenti.